si presenta con un brano fuori programma, Urrà, che è un brano dedicato alla spensieratezza, all'allegria e alla gioia di vivere. E questa è in buona sostanza la filosofia spicciola che traspare sia dal coro che dalle sue canzoni. Dovendo rispettare il tempo assegnatoci, passiamo subito a presentare le canzoni che il nostro maestro Volcato ha scelto per questa sera, che saranno di tipo religioso, popolare e alpino. La prima, come dicevo, un urrà, poi seguirà una canzone religiosa, una sorta di Ave Maria che le persone di una certa età presenti qui certamente conoscono, in quanto la si cantava durante il mese di maggio, mese appunto dedicato alla Madonna. Seguirà, e non poteva mancare in un coro vicentino, una canzone dedicata al gatto, quindi una simpatica storiella in ritmo di tarantella napoletana, ma parole in puro dialetto vicentino, che il nostro maestro ha armonizzato per coro a quattro voci, con gatta solista e con finale a sorpresa. Proseguiremo poi prendendo un brano molto popolare tratto dalla musica leggera dedicato allo sport, in particolare al calcio, composto da Gianna Nannini e Edoardo Bennato, Notti magiche, che noi vorremmo dedicare a tutti gli sportivi di qualunque disciplina che con onestà e lealtà contribuiscono a creare uno sport meno chiacchierato e meno avvelenato. Le ultime due canzoni in programma le presenterò dopo. Si beve per
noi. Il bianco, il verde e il rosso sono i colori della bandiera italiana. Il senso di appartenenza alla nostra patria dovrebbe essere patrimonio di tutti, soprattutto delle nuove generazioni, e invece assistiamo, nell'indifferenza di molti, a un deterioramento continuo di valori e ideali che una volta erano considerati intoccabili. Nostro maestro, arrangiando questo pezzo di Domenico Modugno, ha voluto offrire a tutti noi non solo un brano che descrive una fantasia di colori, ma anche un momento di riflessione che speriamo contribuisca a aumentare in tutti noi il rispetto e l'attenzione che si deve alla nostra amata patria. Lo stesso nostro maestro, grande romanticone, si augura che il ritornello cantato sottovoce contribuisca addirittura a fare addormentare i bambini mentre sognano la nostra bandiera. Nell'arrangiamento dell'Oscar Volcato, la bandiera. Proseguiremo poi. Con l'ultimo brano in programma di carattere alpino e in realtà un potpourri, un insieme di 5 canzoni molto conosciute, che nostro maestro ha voluto riprendere, accostare, legare tra di loro. Si tratta di una composizione che si riferisce alla Prima Guerra Mondiale, effettuata con una sua progressiva logicità. Il richiamo alla penna nera, la partenza per il fronte con l'addio alla morosa, la paura delle cannonate, l'affetto della popolazione civile per i soldati al fronte, e per finire l'inno degli alpini. A conclusione di questa serata, il coro Piccole Dolomiti di Vicenza ringrazia la Fondazione Giorgio Cini e in particolare l'Istituto Interculturale di Studi Musicali Comparati, nonché tutti gli organizzatori di questa 12ª edizione delle Polifonie in Viva Voce. Un ringraziamento sia per l'invito a partecipare che ci è stato rivolto, sia per il costante e continuo interessamento dimostratoci. Un amichevole saluto agli altri cori e a tutti voi un buon proseguimento di serata. Grazie, buonasera.